Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Ieri doveva fare quindi a stavolta lo devo fare anche io Cina il piscello che c'è scritto perché è staccato la stream immagina pronta immagina come è fatto ok vediamo se l'ho preso entra in stream Ok vediamo L'abbiamo scomerta Tollora è lui E' un imbecille vero Ma sei una imbecille Non è un po' ci fa Avemmo fatto Che imbecille Imbecille Ok che buttana Aguglioni Mary Jane Purtroppo Beh è un po' dura ultimamente ok Gigiona Jameson mi sta mettendo contro chiunque La stampa mi odia Ma perchè fa sta carica Non la capisco Non la capisco Posso trovare dei vestiti, me li hanno fottuti Non ci posso entrare? E me girai Dai io muovo sneaky, sneaky lo sai C'ho la grafica al massimo Preso, 116 Franché, per te Franché per te Ma dove stanno a portare? Io sono proprio bravo, io ti sto portando la salvezza Ma che fai Sì che ce l'ho io Me sta a portare la salvezza Se a cappotta c'è la macchina Oggi è a verdi Oggi è in Italia Quindi ti trasferisci in Italia Triplo calcio carpiano Che cazzo devo dire? Non lo so Eh sì grazie per il beta Io a differenza Voglio farmi una domanda Voi sapete che cosa significa in italiano il termine negletto? No Onestamente non lo so Perché vi siete alzati tutti ragazzi? Ma non ridere Non ridere! Vuol dire trascurato, sciatto e trasandato Anch'io l'ho scoperto di recente Però quando Atrix ha deciso di dirmelo Non ero pronto, non ero pronto, capito? Sì Non ero pronto Non ero pronto L'ho preso un po' come il mazzoneggiamo Ragazzi è una parola italiana Italiana, è italiana È sempre da Da negligente È sempre da là È sempre da lì Nasce da là più o meno È una parola italiana Mi bannassero Mi faccio altri due mesi di non stream Sti gran cazzi Non è andato Barsa raga Dai ragazzi Io sono molto La tieni in mano Io stai giocando il culo Se ci vedono è una rottura del gas Facci i migli Bianca Oh bianca Finghi suga minghi è da stare muta Grandissima c'è sta buccata abbastanza Una buttarazza abbastanza È una donna italiana lei Che cazzo offendi C'era bisogno di far presente Italiana o meno Non cambiava nulla Cambia nulla E comunque la donna Cambia perché è una donna Andiamo là? La Ferrari sta prendendo No dobbiamo aspettare La Ferrari sta prendendo Che fa questo? C'è la maglietta che fa luce Vai dentro Vai dentro Oddio che dura il pelato Ho capigli bianchi Ho sentito una cosa 500 dollari Vai nell'uscita C Oh ciao fratello Oh ma so a flashata Ciao bene bello tu Senti punti interrogativi Ma ma mica pure tu? Eccomi qua E che c'è? E che c'è? E che c'è? Non c'è che arriva 4 Ammazza Muscolini Che scelta curiosa Il suo Cosa? Copricavo? È proprio Io mi alleno come l'ho detto Il mio nome Muscolini Adesso ci alleniamo E poi ci facciamo una bella doccia L'ho detto Lì c'è ben tornato a rallo Grazie I ragazzi Anche a noi Scusate Oh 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 Dove sbatterà Questa più forte Bianca È normale Non mi serve a più il cellulare Stavo chiamando Zoe Ma non posso pure il cellulare C'è una macchina dentro casa C'è una macchina dentro casa Come se leva il cellulare F1 Grazie Ma era un tramenzino umano Ma che te ce ne lo mette loro 2,40 a Venezia Secondo me C'è Non te puoi manca Aspettare più di tanto Per quelli che sono i prezzi Della città Quello di prima però Marzò costava di meno Costava di 2,30 Ti ho capito Che cazzo mi cambi Non è che Beh però Quello di prima pure Era buono C'è Se vedeva che Era un po' più buono di questo Però c'è Manca a demonizzarlo così Quest'altro C'è Quell'altro era un altro passo Proprio Aspetta Aspetta Da lui Vedo a chi A chi c'è A chi pensa così Ma allora Aspetta un attimo Scusate che questa è una cosa Che devo fare sempre Dai un po' di nostalgia Eccoci qua Italianiii È incredibile Ma perché fa questa cosa No stavo dicendo Se era un Per chiamarvi a voi In generale Eccomi un italiano Ragazzi avete la crema abbronzando E mi prendo un po' di sole Che c'è una bella giornata Frate Ma non Facco benedetta Parodini impronti Puoi chiamarla così Allora Signori Al via del poliziotto Usciremo con la scrofa puntata Di push Dividetevi per le macchine Scappate più che potete Stai zitta scrofa Ma ci stai La tratta male Signori Ciao Mario Ciao Mario Ciao Mario Allora Praticamente Stai zitta scala Eh la sali La bia vanna Fanculo Praticamente No vabbè Dai stai esagerà Adesso Mi tocca Prendere un c4 Infilatero Su per il culo Ora sborro io Cosa Franco Andiamo sopra La lì Tutti Usate Scusate Daniele Cavolo Ti stiamo chiamando Ma chi sei fatti Franchi Cazzo Franchi ma sei stato Oh Oh